L'anda di luce tesolante, specchio convesso, scivoloso di solitudine, nel vortice, nella furia degli elementi, culminante un grido di paura, rimanda indietro le peggiori immagini dell'eco. Narciso fu riflesso d'innocenza, più dell'uomo d'oggi, lezzo che sfintere esala dal basso per finire in basso, che fai qui, straniero, nel tuo paradiso? Se non ti piaceva, non mordevi la mammella di Eva. Fu questo oltraggio, soltanto una melina tra i denti, ti sfamasse la voglia. Il travaglio scatenava, sprigionando furia, il tuo essere Dio, continuo, spaventosamente collegato all'ombelico della terra. Pelle lacerata, landa ferita, colante di mare, oh mare di pace, oh speranza, non cedere all'uomo, alla sua caparbia di vederti tesolata nella buffata da cobra, alla sete di potere, alla sete di guerra, alla fame di noi di tenerti stretta come assicurazione all'ottimismo. L'angue, invece, è alla stretta cedo comessa. Rapprende sangue dei vinti, dei vivi e fausti, degli embrioni. Gocce di vapore mai saranno, men che meno che eroi. Mi porti ad odiarti, chi vuoi che io sia madre, terra, bocca che ti richiama il mio continuo amare, dea, minorata, folgorante, sputarti ancora non merito. Ti sputi nocciolo, amaro, anche se non un riguardo d'occhio meriti, come anche meno, uomo, che io sprechi alcun liquido, se sei già concime, né corolla mai, vedrò ben fiorito. Grazie a tutti.